Ciao a tutti ragazzi, benvenuti in questo nuovo video. Come vedete, è una partita particolare. Oggi andrò a giocare la finale di Champions League, Real Madrid-Liverpool. Ma siccome io sono contro i vuoteri forti, ho scelto il Liverpool, perché Real Madrid ruba... No, scherzi a parte. Perché dai, voglio un po' di handicap con un Liverpool che ha dei giocatori leggermente meno forti di quelli del Real Madrid. E poi vabbè, chiaramente Real Madrid usarlo sarebbe un po' anche monotono e quindi usiamo il Liverpool. Le Ultimate Stage, la finale su PSG gioca lì, anche se è Kiev, il posto in cui in realtà si andrà a giocare. È una partita che è difficile, ho messo in modalità professionista, perché non voglio né complicarmela molto, né farmela troppo facile. E quindi magari spero anche andare su elementari, rigolini, robe così. Sto utilizzando il microfono nuovo, in realtà sto facendo registrazione simultanea con la registrazione video, sperando che venga bene, altrimenti amen. E niente, commenterò io per voi, anzi non sarò io a commentare, ma sarò il mio alter ego arabo. Quindi sarà una telecronaca totalmente, totalmente ignorante. Il perché? Perché volevo fare questa cosa qua da tanto tempo, ma mi piacciono moltissimi i commentatori arabi, non so perché. Quindi ripropongo la cosa. Le informazioni sono queste, le avete viste, direi che possiamo iniziare. 3, 2, 1, bye! Hello, Benvenuti Alla Stage, The Ultimate Stage, Finale, Real Madrid-Liverpool. Champions League Campione. Welcome to the jungle, Ramos Capitano, Sergio Navas. E la Réa Madrid entra con Liverpool in stage. Ma quella è Shevchenko comunque. Il portiere Miole è Shevchenko, Shevchenko. Ascoltiamo la canzoncina. Cristiano Ronaldo! Ricordiamo che in questo stadio ho vinto lo Youtubers Team, grandi campioni. Contro il Manchester City, ecco le formazioni Real Madrid. 4-4-2 a rombo per il Real Madrid. E invece è con Liverpool, Football Club. 4-3-3 amico. Tutto pronto! L'acne del Stagio pronto! Gilla! Gilla! Palla centro! Partire il Madridico Cristiano Ronaldo! Remus! Prus! Pinsima! Very good Liverpool! Lovring! Fermino! Fermino per Mane! Mane on the left! Manella! Madriqua! Mane Cruz in the middle for Solano! Solano e Marsella sono uguali! Piccari e Piccone! Benzema! Very good pressing for Liverpool! Fermino pressing! Very good Fermino! Very good for Mane! Mane Mane! Mane in faccia! Mane for Vijnaldum! Anderson! Anderson very good! Fintaniard del Sol! Tiro! Navus! Very good Liverpool in this! Lovring del Perù! Isco! Ronaldo! Lovring del Perù! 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 che cazzo capelli c'ha ronaldo qua non si capisce riporta il liverpool e magari c'è un po' come tutte le bestemme che ho tirato Gomez Firmino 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 per Mohamed Salah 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 Grazie anderson money money oh every money from liverpool very good in now spilato riguardia boo very good anderson anderson for money money very good at zero like you see yeah only gero insigne navas fondocampo hella hella go no pala pala por liverpool american chan lovrin matip la knuffer vinalum alberto moreno on the left moreno more in over the good moreno baila moreno sotto questo luna p roberto firmino kiddo temnavas very good liverpool only one goal for el madrid only one shot for madrid a lot of shot for liverpool zero goal for liverpool several murillo or ronaldo el fenomeno el fenomeno blancos marcelo on the left marcelo very good marcelo a 40 caspera marcelo very good franzo cross midman no no shukkas nessu attation for oh dani halcar vaka lalla oh very good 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 good armitro armitro finish with primo tempo real madrid invantage 1-0 so liverpool see you soon no changes for teams anderson for liverpool alberto moreno money money very good money very good money for final doom final doom for muhammad salam alhamdulillah salam alhamdulillah very good liverpool very good for salam alhamdulillah for me no for me no money no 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 very good very good terminou very good salam alhamdulillah very good for benze ma benze ma da solo va a fan cazzo ma fa un gogosto strons di sarda e checca verifici ma da solo va un calcio mi è piaciuto ma che cazzo ma che cazzo ma che cazzo ma stia uccasera ma che cazzo ma che cazzo ma che cazzo ma mo fanno penare yellow card for l'ovraine del liverpool after the very fall stilettato ante ronaldo bello very good i appreciate lottis cazzo di roba che ha fatto matti il mio cross cross in the middle very good very fucking good allave preverto firmino da contropiede come cazzo dice versus fit foot roberto firmino al roberto firmino nobody from liverpool very good finta very good dell'acqua bravo emmerichan cross in the middle money allah allah malah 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 no che cazzo di raffa real madrid with the ball manca very poco no changes for the teams ronaldo vaffanculo ma non tol cazzo allah allah very good khan khan che è very very good have been hated with veneto masala very good for firmino man ha fam go firmino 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 oh no nevas yalla long ball and the captain and the soul fina doom money to santa fallo hello for liverpool hello carl for casemiro very good fall lucca ti fallo che cazzo di falla no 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 won't fallo but no problem ederson ball for vinaldi alberto moreno sotto questo il numero pieno money money che cazzo è fatta ma non non si sa non basta in ballo ma non ho fatto finis partita real madrid champions liverpool out real madrid win the 4th for baby champions league of the last five years you'll be saluto dal real madrid liverpool finale champions league bernie good saluti from the hamla show